Se riscontri problemi con la lingua sul gioco Dragon Ball Spark in 0, ovviamente ci sono solamente i testi in italiano, non abbiamo le voci, quindi in questo caso se te lo ritrovi in un'altra lingua è possibile modificare la lingua nella sua cartella, quindi in questo caso vai direttamente dove hai installato il gioco, quindi vai nella sua cartella, vai direttamente su Dragon Ball Spark in 0, ed eccolo qua, entra nella sua cartella Spark in 0, Binarys 64, FLT. Quindi impostazione di configurazione, questo file ci clicchiamo sopra, Language Italian, da English metti Italian, file salva, se non te lo fa salvare vuol dire che hai la spunta qua sopra, solo lettura, quindi attributi devi togliere, solo lettura è nascosto, devi toglierli e fare ok. Ok, una volta fatto non ci resta che entrare nel gioco, Spark in 0, e lo possiamo avviare. Salvataci, il titolo dispone ed ecco qua che hai dei testi in italiano. Inizia partita, opzioni, lingua. Lingua testi, italiano, lingua voce ovviamente abbiamo solo cinese, inglese. Italiano. Per altri problemi ancora puoi commentare sotto al video e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial. Ciao. Ciao. Ciao.